Bello Ross, vero? Sì, sì, Jack, sto volando! Sì, sto volando! Ross, un bel limone! Ma sì! Così mi pare di volare un po' troppo, però! Ross, vai un po' più là! Jack, fa caldo, eh! Eh, dai, Ross! Jack! E va bene, metto qui! Jack, Jack, Jack! Vabbè! Mo' staccate che mi chiamano, dai! Mortaci tu, Ross!